Rinascendo. Ascolto un disco del 72. Gente che ha studiato al conservatorio, aspettando un'amica, vestita bene, forse per la prima volta. Burro di cacao antico per dare un po' di rosso alle labbra. Il piacere di uscire in una giornata scura e piovosa, con un'amica nata per me a Capodanno. Inizio di un lungo e impegnato cammino. Cosa ne sapevo allora? Ho ritrovato l'amore per... fedele all'amore per l'universo. Vorrei scrivere pagine sublimi, quantizzare il dolore. La superficie veste colori teneri e vari. L'interno è scosso da innumerevoli motivazioni per lacrimare. Unghie colorate di tendente al viola scuro, quasi sfacciatamente per insultare il desiderio d'essere donna. Come una maschera aggressiva per suscitare reazioni. Spietata e lucida l'introspezione. Serenità e ricongiungersi con l'Eterno, chiede il mio spirito. Vecchi ricordi che l'ormone ipofisario sa fare risalire allo scorso anno, rievocando quelle che sarebbero state le pagine più dolorose della mia vita. Ti confesso che mi sono buttata tante volte dalle finestre dei miei occhi. Ho camminato in punta di piedi per non fare rumore. Nel mio cuore ho cancellato le ombre del mio passato per colorarle nel futuro. Sto camminando in mezzo all'eternità. È un giorno come un altro. Con queste note lascio qualcosa di me. Forse la parte migliore. Se vivo con amore, non avrò paura di quello che sarà. E come in quella casa, tanto tempo fa, mi sveglio ancora con una musica, poi scendo il viale, poi di nuovo il sole. Come in quella casa, tanto tempo fa, io mi sveglio ancora.